Si sapesse che il verino è un infante. Non è un vero, non è un vero. No, non è un vero. Guarda come terremo pure quel canto. Che foda, che finita. Ma è bravo che terremo solo questo. E poi c'è anche quello terremo. Ma terremo proprio disperatamente. Ma la cosa è un po' peccato. Stai giocando col gatto. Stai impazzendo il gatto, è un po' divertito. Stai impazzendo il gatto. Ma qua per i sieni che la mangiamo. Stai impazzendo il gatto. Stai impazzendo il gatto. Stai impazzendo il gatto. Non guardare. Non guardare. Guarda davanti. Non guarda davanti. Guarda. No. Sento. Sento. Batti la cola, Giolì. Muovi la cola. Grazie.